Donna Dio, crepa per noi. Alla Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Deati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e luminazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del Potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Di modo nostro, crepa con noi. Bigliaccheria nostra, crepa con noi. Si è abituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco è il Potere, Re dell'Universo. I Cieli e la Terra sono a piedi della sua porria. Ci danno, ci danno, ci danno uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Vivi nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome. Avviate la vostra libertà, come il cuore, così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen.